le lascio sul fondo così non le ricordo le lascio cadere sprofondare come un sasso una bugia in nome di qualcosa che non è un dio è poca cosa dico e così sia l'ho appuntata in cento fogli tutti sparsi tutti sciolti se ne stanno senza inizio mi ritrovo dopo il punto che lo sappia che è la fine che sia l'inizio che poi che importa adesso io comincio ciao ciao